Quindici? Quando faccio il rosso metta prima Prima 5 4 3 2 1 Vai! Stai dentro Stai dentro Stai dentro Vai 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 Stai da mettere a India Occhio qua Occhio qua Vai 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 Sto dietro Stai dentro Le mette lo svorso Stai la ciuca Lassi la nua te Occhio qua Ucchio qua Vai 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 Colmente marge Grazie a tutti. Wow, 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 yeah, wow, yeah, wow. Ciao. Otti un apparo, ott la pezzo a tutti. P��za, tena l'attacco. Tiene l'attacco. Otti l'attacco, voce Davun. Via les 10, oh. Via, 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 bravo. Sì, per la maagna. È nuvita, poi vaる più ai 18 anni. È adesso in passeggiore. ecco, abbiamo fatto che siamo in un tempo. Allora! Questo siamo in un tempo! Ma non è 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 in fatto! Il preg entonces è quello che erano. Il preglese è ora! ma io li parlo no oh no no vai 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 occhio qua facciate quest'ascita non ando a giare male Ho giocato, ho giocato, di rendazione, vai a via, a via, a via, a via, a via, a via, a via. Occhio! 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 Dillela, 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 dillela! Occhio! Dillela, dillela, dillela! La teleta va nascita da inizio! E' stato da inizio a bianco! La parte non va bene! Perché? Non lo so! Ma sento qua! Ma sento un pallato! Non lo so! Ma sento un pallato! Vino! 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 Pode aunar, bukan! Vino! Vino! Ilharple da, non! 化click! Vino! Ilharp Zahlen Grazie a tutti.